Il Corvo Una volta, in una tetra mezzanotte, mentre meditavo, debole e stanco, su un molto bizzarro e curioso volume di sapere dimenticato, mentre sonnecchiavo quasi appisolandomi, giunse là improvvisamente un colpire leggero, come di qualcuno che gentilmente battesse. Battesse alla porta della mia camera. E qualche visitatore, mormorai, che bussa alla porta della mia camera. Soltanto questo, e nulla più. Ah, distintamente ricordo che si era nel fosco dicembre, e ogni separato morente tizzone proiettava il suo fantasma sul pavimento. Epprilmente desideravo il mattino, vanamente, avevo tentato di trarre dai miei libri un sollievo di dolore. Al dolore per la perduta Lenora. Per la rara e radiosa fanciulla, che gli angeli chiamano Lenora. Lenza nome qui, per sempre. E il serico triste, vago fruscio, d'ogni tenda purpurea, mi faceva trasalire, mi riempiva di fantastici terrori, mai provati prima. Così che adesso, per calmare il battito del mio cuore, andavo ripetendo. E qualche visitatore, che supplica di entrare alla porta della mia camera. Qualche tardivo visitatore, che supplica di entrare alla porta della mia camera. Questo è, e nulla più. Immediatamente la mia anima divenne più forte. Non esitando più a lungo. Signore, dissi, oh signora, veramente imploro il vostro perdono. Ma il fatto è che io sonnecchiavo. E voi veniste così, gentilmente, a picchiare. E voi veniste così, lievemente, a picchiare. A picchiare alla porta della mia camera. Che io ero poco sicuro di avervi udito. A questo punto aprì interamente la porta. Tenebrela. E nulla più. Scrutando profondamente in quelle tenebre, rimasi a lungo stupito, impaurito, dubbioso. Sognando, sogni che mai nessun mortale osò sognare. Ma il silenzio rimase intatto. E la quiete non diede alcun segno. E l'unica parola la pronunciata fu la sussurrata parola Lenora. Questo sussurrai. E l'eco mormorò dietro la porta. Lenora. Semplicemente questo. E nulla più. Ritornando nella mia camera, con tutta la mia anima dentro di me, fiammeggiante, udì subito un battere, un poco più forte di prima. Sicuramente, dissi, sicuramente c'è qualcosa all'infisso della mia finestra. Fa che io veda, dunque, cosa c'è là, che esplori questo mistero. Fa che il mio cuore si calmi un momento ed esplori questo mistero. Questo è il vento. E nulla più. Spalancai l'imposta, quando con molta civetteria e un battito d'ali avanzò colà un maestoso corvo dei santi giorni d'altri tempi. Non fece la minima riverenza. Non un minuto si fermò o rimase. Ma con aria di dama o gentiluomo si appollaiò sopra la porta della mia camera. Si appollaiò su un busto di pallade appena sopra la porta della mia camera. Appollaiato e seduto. E nulla più. Poi, inducendo quest'uccello d'ebano, la mia triste immaginazione a sorridere con il grave e severo decoro che si dava. Sebbene la tua cresta sia tagliata e rasa, dissi, tu non sei certo un vile, orrido, torvo e antico corvo errante dalla riva notturna. Dimmi qual è il tuo nobile nome sulla plutonica riva della notte. E disse il corvo mai più. Molto mi meravigliai nell'udire parlare così chiaramente questo sgraziato volatile. Sebbene la sua risposta poco significasse, poca pertinenza avesse. Perché non possiamo essere d'accordo che nessuna vivente umana creatura giammai fu beata dalla visione di un uccello sulla porta della sua camera. Uccello o bestia su un busto scolpito sulla porta della sua camera con un nome tale come mai più. Ma il corvo, sedendo solitario sul placido busto, profferì soltanto quell'unica parola come se la sua anima in quell'unica parola fosse effusa. Niente di più egli poi pronunciò. Nessuna penna egli agitò finché io appena di più mormorai altri amici sono già prima volati via. All'indomani egli mi lascerà con le mie speranze che sono già prima volate via. E allora l'uccello disse mai più. Stupito dalla calma rotta da una risposta così giustamente pronunciata. Senza dubbio dissi ciò che pronuncia è soltanto il suo sapere e la sua ricchezza. Presi da qualche infelice padrone che uno spietato disastro seguì veloce e seguì più veloce finché le sue canzoni non ebbero che un solo fardello. Presi da un qualche infelice padrone che uno spietato disastro seguì veloce e seguì più veloce finché le sue canzoni non ebbero che un solo fardello. finché i lamenti della sua speranza non ebbero che quel malinconico fardello di mai mai più. Malgrado il corvo inducesse ancora la mia triste immaginazione al sorriso sospinse una poltrona di fronte all'uccello al busto alla porta quindi affondando del velluto mi mise a collegare immaginazione a immaginazione pensando cosa questo sinistro uccello d'altri tempi cosa questo torvo sgraziato orrido scarno e sinistro uccello d'altri tempi intendeva significare gracchiando mai più. Così sedevo presso dall'indovinare ma non esprimendo alcuna sillaba al volatile i cui occhi infuocati ardevano ora nell'intimo del mio petto sedevo divinando questo e più con la testa in tranquillità reclinata sulla fodera di velluto del cuscino che la luce della lampada trastullava con piacere ma la cui fodera di velluto viola alla luce della lampada che trastullava con piacere e la non premerà mai più. Poi parve che l'aria si fecesse più densa profumata da un invisibile incensiere fatto oscillare da serafini i cui passi risuonavano sul pavimento mochettato disgraziato gridai il tuo dio ti ha prestato per mezzo di questi angeli ti ha inviato il sollievo il sollievo il nepente per le tue memorie di Leonora tracanna tracanna questo piacevole nepente e dimentica questa perduta Leonora disse il corfo mai più profeta dissi cosa del male profeta nonostante ciò se uccello o demonio sia che del tentatore inviato sia che la tempesta ti abbia gettato qui a riva desolato ma interamente indomito su questa deserta terra incantata su questa casa predata dall'orrore dimmi davvero ti imploro c'è c'è un balsamo in cilead dimmi dimmi ti imploro disse il corvo mai più profeta dissi cosa del male profeta nonostante ciò se uccello o demonio per quel cielo che si curva su di noi per quel cielo che entrambi adoriamo di a quest'anima carica di dolore se nel lontano eden essa abbraccerà una santa fanciulla che gli angeli chiamano leonora abbraccerà una rara e radiosa fanciulla che gli angeli chiamano leonora disse il corvo mai più sia questa parola il nostro segno d'addio uccello o demonio urlai alzandomi ritorna nella tempesta e sulla plutonica riva della notte non lasciare nessuna più maniera come una trazza di quella menzogna che la tua anima ha pronunciato libera il busto sopra la mia porta togli il tuo becco dal mio cuore e porta via la tua figura dalla mia porta disse il corvo mai più e il corvo mai scappando via ancora è posato ancora è posato sul pallido busto di pallade appena sopra la porta della mia camera e i suoi occhi posseggono tutta l'apparenza di quelli di un demonio che sta sognando e la luce della lampada scorrendo su di lui proietta la sua ombra sul pavimento e la mia anima fuori di quell'ombra che giace ondeggiando sul pavimento non si solleverà mai più su di lui su di lui Grazie a tutti